Finistra 5, 200, sudosso, finistra 6, 70, tornantone destro. E sinistra 6, 70, destra 6, condosso, 300, sinistra 6, tieni, è storta, destra 5, due tempi, tieni, chiude poco, subito, sinistra 5, piena, fidati, 70, sinistra 6, 30, inizio slargo, chiude, 5 meno, corta. 50, anticipa destra 3, meno tieni, per prima dello specchio, sinistra 3, due tempi che poi apre, 30, destra 2, corta, si lascia, 100, prima del rovescio, destra 4, più si buona e sinistra 4, più corta, buona, 100, tornante sinistro, 70, destra 6, 50, sinistra 6, sì, e destra 6, sudosso, 30, sinistra 6, tieni, in ritardo a poco, destra 5, più lunga, 30, attenzione, sinistra 3, meno, lunga, gira. 70, inizio piante, destra 3, meno, corta, sì, poi apre 6, lunga, lunga, e sinistra 6, in destra 6, lunga, 100, a vista. Su, dosso, sinistra 6, due tempi, fidati, e destra 6, condosso, su, sì, sinistra 5, non vedi, e destra 6, tieni, 30, anticipa, mossa, sinistra 5, 30, destra 6, mossa, per sinistra, per sinistra 3, meno, sì, lascia, in destra 6, 100, su, dosso, destra 5, lunga, fidati, in sinistra 6, e su, dosso, sinistra e destra 6, tieni, 30, sinistra 3, meno, tieni, e destra 3, più corta, sì, due tempi, tieni, lungo il secondo, per anticipa, sinistra 2, più lunga, 100, tornantone destro, 100, più 1, dai, fede, sinistra 5, più 50, sinistra 2, meno, gira, sì, per destra 5, lunga, che poi apre 6, 70, dopo fine, siepe, su, dosso, sinistra 6, no, 30, destra 3, meno, tieni, in sinistra 3, più, si buona, 50, sinistra 2, più corta, lascia, 50, dopo specchio, destra 4, lunga, chiude, va poco, fine, lascia, 30, destra 6, lunga, in sinistra 6, tieni, 30, anticipa, destra 3, più corta, e sinistra 5, lunga, lunga, tieni, per destra 5, che poi apre 6, lunga, fidati, 30, al palo, destra 4, buona, no, 30, prima del cartello, sinistra 4, corta, sfiora, buona, 50, sinistra 2, lunga, gira, in destra 6, 50, tornante destro, stesso tempo, sveglia, fede, 70, inizio rei sinistra 4, corta, che poi apre 5, lunga, 50, anticipa, destra 5, meno, lunga, che al cassonetto, chiude poco, e sinistra 5, lunga, che allo slargo, chiude poco, e poi apre 5, lunga, 70, anticipa, sinistra 5, buona, 50, destra 5, buona, 30, destra, sinistra 5, meno, corta, buona, che poi apre 6, lunga, lunga, e a fine, chiude poco, tieni, 30, destra 3, corta, che apre 5, e sinistra 6, lunga, lunga, che a fine, chiude poco, 300, cartello, destra 3, meno, no, 50, anticipa, sinistra 4, lunga, per destra 5, 300, destra 5, più lunga, tieni, in, sacrifica, sinistra 5, lunga, tieni, e destra 5, no, e sinistra 6, meno, in, destra 5, più, sì, e sinistra 5, corta, 50, anticipa, destra 3, più, corta, e sinistra 4, piena, che poi apre 50, sinistra 4, più, buona, in, destra 4, corta, no, 50, destra 4, lunga, sfiora, 30, destra 3, più, tieni, e sinistra 3, più, che poi apre 150, sinistra 6, 100, cartellino interno, destra 5, più, fidati, 70, sinistra 6, lunga, tieni, in, destra 4, corta, sì, e sinistra 6, 100, destra 6, per attenzione, destra 4, tieni, subito, anticipa, tornantone, sinistro, che apre 5, per destra 6, 70, ritarda poco, destra 3, lunga, che poi apre 4, lunga, lunga, tieni, in, prima dello specchio, sinistra 2, più, lunga, gira, tieni, per destra 2, lunga, gira, 50, anticipa, sinistra 2, meno, in destra 6, 30, sinistra 5, meno, piena, 30, rovescio, destra 3, lunga, e sinistra 3, più, corta, buona, che apre 4, corta, 50, dosso, in staccata, e destra 3, corta, no, in sinistra 3, corta, due, tempi, no, in destra 4, corta, che poi apre 6, 30, destra 6, lunga, con dosso, 30, dopo palo, destra 2, e sinistra 2, meno, stringe, in destra 2, corta, lascia, per destra 6, 50, dosso, frena, in sinistra 5, che poi chiude 2, corta, tieni, subito, tornante destro, che poi apre 4, lungo, 70, tornante sinistro, in destra 6, in anticipa sinistra 4, corta, buona, 100, a vista, tornante destro, 30, sinistra 5, che poi chiude 3, meno, corta, sì, 150, prima, fine paletti, sinistra 5, più, buona, 70, sinistra 6, 30, anticipa sinistra 5, corta, buona, 30, destra 6, 30, sinistra 5, lunga, tieni, in attenzione, tornante destro, in tornante sinistro, spettacolo, guarda qua che robetta, via, 100, destra 6, meno, fidati, 70, destra 6, 100, destra 3, meno, lunga, apre, in tornante sinistro, 100, sinistra 6, 30, sinistra 5, tieni, per destra 2, gira, tieni, stop, 8 e 30, corte, whoo!